Oh, sogni di gloria, addio Castellinaria, ora sono cazzo tui. Come si è comportato? Ma come? Non l'hai visto da te, no? Ce lo stanno a vedere tutti. Ma malissimo, mi ha dato un calcio di qui su una caviglia, mi ha dato un calzato su una spalla. E' tremendo. C'è pieno di lividi, è tremendo, questo non ci si commanda. Fa venire i lividi, i lividi, i lividi! I triviti! Fa venire i lividi! Fermo, non spingi, non spingi! Oh, fermati! Fa vedere, fa sentire la pressione del cincinato. La pressione del sottopallamo. Sì, sarà 0-6, 0-7. Ma tu che cazzo da fare? Prima erano due, adesso... Il video è quello del piatto. No, sai che c'è? Chi di trick e track... Ferisce. Ferisce. Di trick e track patisce. Allee! Bello del rò! Buongiorno! Buongiorno! Buongiorno!